Top Eats 2020, la compilation dei numeri 1. 42 brani, tutte le hit del momento. Tiziano Ferro, Tommaso Paradiso, Lusen De Yakuza, Emma, Achille Lauro. Top Eats 2020, Medusa, Mahmood, Taiga, Sophie Tucker, The Colors, Dante, Max Pezzani, Rocco Hunt, J-Axe e Bundabash. Top Eats 2020, con A Domani Per Sempre, il brano di Sofia Tornambene, la vincitrice dell'ultima edizione di X-Factor. Top Eats 2020, il meglio del pop, della dance e del rap, in una sola compilation. Top Eats 2020, nei migliori negozi di dischi, digital store, Amazon e iTunes. Top Eats 2020, il resto è noia.